Salve a tutti, eccoci arrivati alla lezione 5 relativamente al corso di KSP, il linguaggio utilizzato dai sound designer e dalle società che realizzano librerie sonore in Contact per personalizzare delle interfacce utenti da offrire all'utenza delle proprie librerie sonore. Dunque, in questa lezione vedremo come utilizzare la callback note che consente agli script di interagire ogni volta che premiamo una nota, ad esempio sul controller MIDI della tastiera. Ovviamente riprenderemo lo script realizzato la lezione precedente e aggiungeremo delle istruzioni proprio che interagiranno con la tastiera MIDI e consentiranno all'utente di poter vedere nella performance view dei dati oppure ascoltare particolari effetti o note aggiuntive. Dunque, l'altra volta avevamo iniziato a vedere uno script molto semplice in cui avevamo dichiarato una variabile testo che abbiamo utilizzato all'interno di un'etichetta per poter creare un oggetto nella performance che ci mostra praticamente un parametro che equivale praticamente all'altezza della nota. Ad esempio, noi abbiamo creato questa etichetta e gli abbiamo detto hai suonato la nota X e pertanto ogni volta che andremo a premere sulla nostra tastiera MIDI una particolare nota dovremmo vedere all'interno di questa etichetta apparire la nota che abbiamo suonato. Dunque, per poter creare questa interazione, ovviamente lo script deve poter leggere l'informazione di nota MIDI, quindi di MIDI on. Sappiamo che nel momento in cui noi premiamo una nota su un controller a tastiera MIDI, generiamo un messaggio di nota on, mentre ogni volta che noi rilasciamo questo tasto generiamo un messaggio di nota off. Se qualcuno volesse approfondire il protocollo MIDI, potrà trovare all'interno del mio canale YouTube una playlist dedicata appunto al protocollo MIDI e alla programmazione, dove appunto potrà approfondire nelle diverse lezioni che ci sono tutta la struttura del protocollo MIDI ed anche la tipologia dei messaggi. Dunque, torniamo a noi. Come facciamo, per esempio, a far apparire all'interno di questa etichetta la nota MIDI che stiamo suonando? Ovviamente dobbiamo utilizzare una callback specifica. Questa callback specifica, ovviamente per la struttura del linguaggio KSP, deve essere successiva alla callback init, che ricordo è in assoluto la prima callback che deve essere presente all'interno dello script. Pertanto possiamo proseguire e aggiungendo allo script una riga vuota per poter separare meglio le callback e poter dare all'utente la possibilità di individuarla meglio con un ordine decisamente migliore, possiamo scrivere on note. Ecco, onNote è il comando che ci permette di aprire la callback note che viene attivata ogni qualvolta che noi andiamo a premere una nota sul controller MIDI. Nel momento in cui noi diamo l'ok, vedete che si crea una riga vuota e dopodiché viene aggiunto il comando end on, che mi dice che la callback note viene chiusa. Praticamente all'interno del on note end on possiamo aggiungere tutti gli spazi che vogliamo per ospitare tutte le istruzioni che
dovranno essere eseguite una volta che si va a premere questa nota MIDI. Dunque, prima di andare a vedere che cosa succede, che istruzione inserire per far sì che nell'etichetta appaia il numero di nota considerato, teniamo conto, come riassunto, che il messaggio di nota on MIDI è costituito da uno status byte che mi individua il tipo di messaggio e il tipo di canale e da 2 data byte. Il primo data byte individua l'altezza della nota, il secondo data byte individua il valore della velocity, ovvero la pressione con cui è stata esercitata la nota. Ripeto, tutto questo può essere approfondito guardando il mio corso gratuito sul protocollo MIDI che si trova sempre all'interno del mio canale YouTube. Ecco, l'unica cosa che è bene sottolineare è che tecnicamente ognuno di questi data byte costituenti uno l'altezza delle note e uno delle velocity è rappresentato con dei valori numerici che sono compresi fra 0 e 127. Il motivo per cui abbiamo questi valori 0, 127 è perché il nostro data byte costituente il messaggio, parte del messaggio di nota on, impegna un bit per distinguere il data byte dallo status byte e poi 7 bit tutti dedicati al valore. Ora, con 7 bit io posso rappresentare un numero che è pari a 2 elevato alla settima. Se andate a fare questo calcolo troverete che è pari a 128. Pertanto 128 io lo posso rappresentare con 0,127. Questo è il motivo per cui le velocity sono praticamente comprese fra 0 e 127, ma così anche come i control change, per esempio l'expression, eccetera. C'è questo strano numero 0,127. Io in tanti anni che insegno protocollo MIDI spesso ho avuto tantissimi messaggi di gente che diceva ma come mai hanno usato 127 e non 150 o non 100? Ecco, il motivo è di tipo matematico, perché chiaramente di 8 bit che costituiscono il data byte, uno viene utilizzato e non si può fare altrimenti, e 7 invece sono a disposizione per i valori, e pertanto essendo il codice binario calcolabile in codice decimale attraverso la potenza di 2, quindi 2 elevato alla 7, 7 rappresenta il numero di bit, mi dà complessivamente il risultato 128. Pertanto le mie note vengono distribuite su 128 altezze. Ora, il valore più piccolo, ovvero lo 0, questo corrisponde alla nota di altezza C-2. Praticamente C è la nota Do, il Do dell'ottava meno 2. Questo riferimento viene tenuto conto che il Do centrale, ovvero quello che nel pentagramma, considerando la chiave di violino, è rappresentato da questa posizione, ecco, questo Do centrale è associato all'ottava numero 3, quindi questo è il nostro C3. Ecco, quando l'ottava numero 3 è assegnata al Do centrale, allora noi abbiamo che la nota più bassa è un C-2. La nota più alta, quella che è pari a 127, rappresenta il valore G8, ovvero il Sol dell'ottava numero 8. Quindi da 0 a 127 io passo dal C-2 al G8. Ogni valore corrisponde a un semitono. Pertanto, ad esempio, se 0 uguale a C-2, il numero 1
è ovviamente pari al C diesis meno 2. Il valore 2 è associato al D meno 2, ovvero il Re, e così via. Ad esempio, se vado avanti, il valore, per esempio, C meno 1, ovvero il Do all'ottava superiore, è pari al valore 12. Questo perché un'ottava è costituita appunto da 12 semitoni e pertanto ho Do diesis, Re diesis, Mi, Fa diesis, Sol diesis, La diesis, Si e Do. Ecco qui che il Do all'ottava superiore si trova a valore 12. Così facendo io posso sempre trovare il modo di associare praticamente a un valore di questo databyte una corrispondente altezza musicale. Ad esempio, se io ho il C3, questo corrisponde al valore 60. Pertanto, quando ho il valore 60, a noi produciamo la nota C3. Ora, se io volessi sapere quant'è praticamente il valore G3, allora io so che il Sol 3 rispetto al C3 è distante una quinta giusta. L'intervallo di quinta giusta è costituito da 7 semitoni. Va bene? Quindi se io so che il mio G3 è 7 semitoni sopra il C3, allora basterà semplicemente fare 60, che è la posizione del C3, più 7, e questo sarà uguale praticamente a 67. Va bene? Dunque, quando noi andiamo a rappresentare questo numero, noi possiamo semplicemente scegliere la nota da suonare e stampare questo numero all'interno della nostra etichetta. Ora, come facciamo a fare questa operazione? Beh, possiamo vedere che questo valore della nota deve apparire all'interno dell'etichetta. Quindi, tornando al nostro script, noi possiamo dire che nel momento in cui suoniamo questa nota, andiamo a modificare questa istruzione qui. Vedete? Questa istruzione, la ripeto qua dentro, cambiava, cioè impostava il valore della nostra etichetta aggiungendo il valore della variabile. Ora questo valore della variabile deve rimanere, perché hai suonato la nota, deve sempre esserci, ma accanto dobbiamo aggiungere questo valore di numero di nota. Allora, il numero di una nota è memorizzato all'interno di una variabile di contat. Questa variabile di contat è una variabile numerica perché rappresenta il numero di nota MIDI e pertanto la sua sintassi prevede di iniziare col simbolo del dollaro, che abbiamo detto caratterizza il tipo numerico di una variabile. Dopodiché la variabile, essendo interna di contat, è scritta tutta con il numero maiuscolo, il nome maiuscolo, e questa variabile si chiama event trattino basso note. Ecco, questa variabile event note memorizza il numero di nota MIDI che è stato suonato. Pertanto, se io volessi aggiungere nell'etichetta, oltre al testo contenuto nella variabile di testo, il numero di nota MIDI, io qui dentro
dovrei dire fammi vedere il testo più il numero di nota. Ecco, questo più in realtà si realizza non mettendo fisicamente un più, ma utilizzando il simbolo della E commerciale. Pertanto, quando io dico, allora, variabile testo 1, metto il simbolo della E commerciale e dopodiché aggiungo il valore di questa variabile. Quindi dollaro event trattino basso note. D'accordo? Ora, questo simbolo qua, E commerciale, è una specie di simbolo di unione, cioè gli dici, guarda che dopo aver scritto il testo 1 ci devi aggiungere il numero di nota MIDI. E quindi, per esempio, se io premerò il C3, questo numero sarà pari appunto a 60. Adesso ritorniamo all'interno della nostra patch e andiamo ad aggiungere questa istruzione e la callback on not praticamente allo script che è presente nella patch. Ripeto, questa istruzione si attiva solo e solamente nel momento in cui vado a premere un tasto sulla tastiera MIDI, ok? Quindi noi adesso andiamo a copiare queste 3 istruzioni, le andiamo a incollare qua dentro, vedete? E a questo punto applichiamo. Il risultato si dice che lo script è stato aggiornato, non c'è un errore. Vediamo che succede se io premo il Do centrale. Quindi vado sulla mia tastiera MIDI e vado a premere il Do centrale. Ecco quello che è successo. Avendo premuto il Do centrale, nell'etichetta è apparso praticamente il nostro numero. Un attimo solo che prendiamo uno zoom e andiamo a vedere. Eccolo qui, si può vedere che qua dentro nell'etichetta c'è scritto hai suonato la nota 60. Ora, questo è corretto perché io ho suonato il C3 e compare la nota 60. Se io vado a suonare il G3, si può vedere che questo numero viene aggiornato praticamente al valore nuovo, cioè invece del 60 andrò a leggere il 67. Andiamo a vedere, io premo G3 e praticamente suonando, un momentino che devo uscire prima dallo zoom, se no altrimenti non me lo fa fare, eccolo qui, adesso possiamo aprire lo zoom, ecco qui che è apparso la nota 67. Ora, lo script è corretto, quindi gli ho detto, guarda, sulla nota inserisci un testo nella etichetta che è dato dalla variabile di testo che dice hai suonato la nota e poi unito al numero di nota MIDI. Ora l'unico inconveniente è che possiamo vedere che hai suonato la nota, questo 67 è attaccato alla A. Questo perché chiaramente la mia variabile di testa hai suonato la nota, ecco, non prevede nessuno spazio davanti. E quindi questo vuol dire che l'eventuale numero unito viene incollato proprio davanti la A. Per evitare questo, noi nella variabile di testo possiamo aggiungere uno spazio, uno o più spazi, subito dopo la nota A. Ed è quello praticamente che adesso andremo a fare. Quindi hai suonato la nota, mettiamo qui, facciamo uno spazio, eccolo qui. A questo punto possiamo ripetere anche lo spazio qui senza che stiamo a fare copia e incolla. Andiamo qui, ripetiamo lo spazio, applichiamo. Adesso vediamo che cosa succede. Io risuono, per esempio, la nota Fa3, la nota Fa3 rispetto al Sol è un tono sotto, quindi se il Sol prima mi dava il numero 67, adesso la nota Fa dovrebbe darmi il numero 65. Suono il Fa, andiamo a vedere sempre con lo zoom, e possiamo notare che effettivamente hai suonato la nota 65. E come si può vedere adesso c'è lo spazio, perché, torno a ripetere, qui nella variabile di testo hai suonato la nota è stato
aggiunto lo spazio prima dei doppi apici di chiusura. E quindi a questo punto, nel momento in cui si va a suonare la nota, viene aggiunto quello spazio e quindi poi il simbolo di unione della E commerciale ci permette di aggiungere il numero di nota MIDI. Ora è chiaro che questo numero di nota MIDI è piuttosto scomodo se non siamo abituati a leggere i numeri di nota MIDI come se fossero i nomi delle altezze, e sarebbe certamente più interessante andare a leggere hai suonato la nota Fa 3 piuttosto che 65. Per poter inserire il testo della nota dobbiamo procedere con un'operazione matematica, e questa operazione ovviamente la osserveremo, la faremo nella prossima lezione. Allora, in questa lezione abbiamo visto come possiamo interagire con la nostra performance view andando ad utilizzare per esempio la callback on-not. Ripeto, la callback on-not ha il compito di eseguire l'istruzione in essa contenuta nel momento in cui andiamo a premere una nota on. Attenzione che la callback si attiva solo quando premiamo la nota on, mentre quando rilasciamo la nota, quindi creiamo il messaggio nota off, la callback not smette di funzionare e, ad esempio, può attivarsi la callback relativamente alla nota off. Questa callback si chiama on release. Ok? On release è praticamente quella callback che si attiva nel momento in cui noi rilasciamo la nota, e nella quale per esempio possiamo aggiungere dei messaggi che ad esempio ci vanno un po' a resettare la nostra interfaccia, oppure può andare a lavorare su una serie di campioni nel nostro strumento che sono stati che si attivano nel momento in cui noi andiamo a rilasciare la nota. Benissimo, questa è stata una lezione più breve rispetto a quella precedente, e stiamo cominciando a interagire con la nostra interfaccia. Nella prossima lezione continuiamo ad esplorare la callback note e andiamo a vedere come possiamo trasformare quel numero 65 nel numero del nome della nota seguito dal numero dell'ottava. Grazie a tutti per aver seguito questa lezione. Ringrazio sempre i miei Patreon che mi sostengono in questo progetto di creazione di corsi gratuiti di tecnologia a disposizione di tutti quanti che poi vogliono approfondire i propri studi o che non possono permettersi di pagarsi degli studi. Ragazzi, veramente un grazie di cuore e che Dio vi benedica.